Mottola invece si prepara a riabbracciare il suo campione Gigi Mastrangelo, festa in piazza questa sera, in piazza 20 settembre alle ore 21. Di ritorno dalle ultime Olimpiadi d'Inghilterra, il pallavolista Mottolese fa ritorno nella sua città natale, che come in altre occasioni anche questa volta ha deciso di fargli festa. Più di due metri di professionalità e bravura sportiva di cui i mottolesi ne vanno fieri. Dopo gli europei del 99 e del 2003, le due World League del 99 e del 2000, il bronzo e giochi olimpici di Sidney nel 2000 con la nozionale italiana di volley e l'argento del 2004, quest'anno l'azzurro Gigi Mastrangelo ritorna a Mottola con un'altra medaglia al collo, il bronzo guadagnato non senza fatica sul campo londinese. Onore alla bandiera italiana dunque, lo spirito sportivo e genuinamente agonistico che sempre contraddistingue il nostro Gigi quando è in azione sul campo da gioco. I mottolesi ne vanno fieri, Gigi è il loro campione, un esempio per i giovani, un monito a dare sempre il meglio di sé, un modello da seguire per chi, come molti giovanissimi mottolesi, hanno deciso di praticare la palla a volo. E non è un caso che questa sera, dalle ore 21 in piazza 20 settembre, a festeggiare il campione mottolese ci saranno anche loro, gli atleti della volley, Motula e il loro presidente Attilio Posa. Primo momento istituzionale che vedrà il sindaco Luigi Pinto e l'assessore allo sport Rosa D'Alena esprimere a nome dell'intera amministrazione comunale l'orgoglio dell'intera cittadinanza. Poi grande festa per rivivere con Gigi, anche grazie ad un maxi schermo, i momenti più emozionanti di quella partita che alle ultime Olimpiadi è valsa il bronzo alla nostra nazionale di volley, tutti in piazza dunque con amministratori e sportivi per festeggiare il campione mottolese. Al suo fianco orgogliosi più che mai non mancheranno mamma Concetta e papà Pietro. Ben ritornati in studio, seconda parte del nostro giornale, riprendiamo con i nostri servizi la città di Motula. Ieri sera ha abbracciato il pallavolista mottolese Gigi Mastrangelo che è ritornato nella sua città natale con un'altra medaglia, il bronzo guadagnato sul campo londinese. Di ritorno dalle ultime Olimpiadi d'Inghilterra il pallavolista mottolese Gigi Mastrangelo è ritornato nella sua città natale che come in altre occasioni anche questa volta ha deciso di fargli festa. Più di due metri di professionalità e bravura sportiva di cui i mottolesi ne vanno fieri. Dopo gli europei del 99 e del 2003 e le World League del 99 e 2000, il bronzo ai giochi olimpici di Sydney nel 2000 con la nazionale italiana di volley e l'argento nel 2004, questa anno l'azzurro Gigi Mastrangelo è ritornato a Motula con un'altra medaglia al collo, il bronzo guadagnato non senza fatica sul campo londinese. Ieri sera il campione mottolese ha incontrato i cittadini in piazza 20 settembre, un esempio per i giovani, un monito a dare sempre il meglio di sé, un modello da seguire per chi come molti giovanissimi mottolesi hanno deciso di praticare la pallavolo. A festeggiare il campione c'erano anche gli atleti della volley Motula ed il presidente Attilio Posa. Dopo il momento istituzionale che ha visto il sindaco Luigi Pinto e l'assessore allo sport esprimere a nome dell'amministrazione tutta l'orgoglio dell'intera cittadinanza, si è svolta in piazza una gran festa per rivivere con il campione, anche grazie ad un maxischermo, i momenti più emozionanti della partita che alle ultime olimpiadi e balza il bronzo alla nazionale di volley. Motula ieri sera in festa per il suo campione Gigi Mastrangelo che ha fatto ritorno nella città natale, accolto prima dall'amministrazione comunale e poi dalla cittadinanza. Di ritorno dalle ultime olimpiadi d'Inghilterra il pallavolista mottolesi ha fatto rientro nella sua città natale che come in altre occasioni anche questa volta ha deciso di fargli festa. Più di due metri di professionalità e bravura sportiva di cui i mottolesi vanno fieri. Dopo gli europei del 99 e del 2003, le due World League del 99 e del 2000, il bronzo e i giochi olimpici di Sidney del 2000 con la nazionale italiana di volley e l'argento del 2004, quest'anno l'azzurro Gigi Mastrangelo ritornato nella sua amata Mottola con un'altra medaglia al collo, il bronzo guadagnato non senza fatica sul campo londinese. Onore alla bandiera italiana dunque e allo spirito sportivo e genuinamente agonistico che sempre contraddistingue Gigi quando in azione sul campo da gioco. I mottolesi ne vanno fieri, Gigi è il loro campione, un esempio per i giovani, un monito a dare sempre il meglio di sé, un modello da seguire per chi, come molti giovanissimi mottolesi, hanno deciso di praticare la palla a volo. E non è un caso che ieri sera in piazza 20 settembre a festeggiare il campione mottolese ci fossero anche le giovani atlete della volley motula e il loro presidente Attilio Posa. Prima un momento istituzionale che nel palazzo municipale ha visto il sindaco Luigi Pinto e l'assessore allo sport Rosa Adalena esprimere a nome dell'intera amministrazione comunale l'orgoglio dell'intera cittadinanza. Poi gran festa in piazza per festeggiare il campione mottolese, per lui il crest della città mottolese ed una targa, al suo fianco il figlio Samuele di 6 anni. Il gigante mottolese, lo sportivo più amato dalle donne italiane con quel senso di grande umorismo che lo contraddistingue, si è prestato pubblicamente alle domande della collega giornalista Maria Florenzio che ha presentato l'intera serata. Un grande gigi insomma e non solo nei 2 metri e 2 centimetri di altezza. Mottola in festa ieri per l'arrivo dell'atleta Mastrangelo reduce dalle Olimpiadi. Mottola ha abbracciato il suo campione. Di ritorno dalle ultime Olimpiadi d'Inghilterra il palavolista Gigi Mastrangelo ha fatto rientro nella sua città e anche questa volta è stata una festa. Più di 2 metri di bravura sportiva dopo gli europei del 99 e del 2003, le due World League del 99 e 2000, il bronzo e giochi olimpici di Sydney nel 2000 con la nazionale italiana di volley e l'argento nel 2004, quest'anno l'azzurro Gigi Mastrangelo è ritornato nella sua città con un'altra medaglia al collo, il bronzo guadagnato non senza fatica sul campo londinese. Mastrangelo è un campione per i motolesi e non solo, un esempio per i giovani, un monito a dare sempre il meglio di sé, un modello da seguire. E non è un caso che ieri sera in piazza 20 Settembre a festeggiare il campione motolese ci fossero anche le giovani atlete della Volley Motula e il loro presidente Attilio Posa. Prima un momento istituzionale con il sindaco Luigi Pinto e l'assessore allo sport Rosa D'Alena che hanno ribadito l'orgoglio dell'intera cittadinanza, poi gran festa in piazza per festeggiare il campione motolese, per lui il crest della città motolese e una targa, al suo fianco il figlio Samuele di sei anni, a moderare la serata la giornalista Maria Florenzio per tutta la città un momento di grande festa.